inizia adesso Acragas Castellamare giropalla per la formazione bianco-azzurra con Cipolla che serve il numero 6 Ferrante poi Mannina Licata che sarà il playmaker dell'Acragas a centrocampo per le concomitanti assenze di Pirrone e Treppiedi entrambi infortunati Licata pallina avanti per Gambino non c'è fuori gioco attenzione Gambino la coordinazione è un gol strepitoso mamma mia che giocatore ha spaccato il palo e poi la palla senza Cata in fondo la rete 1-0 Acragas dopo 41 secondi la sblocca lui Gambino di squadra attenzione a Dvoiana il tiro cross paterniti in due tempi la palla è sua palla in aria attenzione la palla filtra poi la sforbiciata e palla sull'estero della rete occasionissima per il Castellammare Messina palla in aria di testa svetta biancola poi la conclusione numero 9 Maltese alta sopra la traversa testa Sant'Angelo Biondo mette giù il pallone attenzione Gambino Gambino col sinistro Gambino prova a incrociare palla fuori bella azione dell'Acragas Gambino che è pronto la cross eccolo bellissimo di testa Caronia palla fuori di un niente che bella azione dell'Acragas Gambino Biondo per Gambino se ne va l'Acragas attenzione Gambino per Sant'Angelo arriva Mannina la prima botta di Mannina palla sull'estero della rete insiste il Castellammare cross di Lobue interessante di testa Caronia la palla è lì attenzione alla conclusione e c'è il gol del Castellammare ha segnato Guayana ha segnato il numero 11 Guayana ed è 1-1 al 23esimo della ripresa poi va a sfidare i tifosi dell'Acragas mostrando l'orecchio 25esimo attenzione adesso la gara è bellissima perché entrambe vogliono vincere Maltese la conclusione palla fuori parte Giovanni Biondo palla sul secondo palo Svetta Gambino palla sull'esterno della rete anzi palla esterno si salva il Castellammare Acragas vicinissima al 2-1 si dispera Beppe Gambino Caronia punta la porta palla per Graziano attenzione Graziano la conclusione Grimaudo Biondo tap in alto ancora vicina al vantaggio l'Acragas le gol intanto Ba se ne va Ba entra in aria tiro cross attenzione a Guaiana Faulisi bene per Caronia allarga il gioco ecco Lala è pronta la cross morbido di testa Graziano e poi palo clavoroso ma c'era fuori gioco graziano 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 graziano